L'ABBANDONO DEL NIDO Stava acquattato sul fondo del nido, atterrito dall'obbligo del volo, i fratelli gli planavano intorno, lanciavano a turno allettanti richiami. La madre, sul ramo intrepida attesa, temeva una drammatica caduta. Tardo l'autunno induceva alla resa. C'era già chi preparava la tana, chi accumulava copiose provviste. Ormai, solo, in una notte di luna calante, innalzava le ali nell'aria pungente e sorvolava la pianura, sconfitta per sempre ogni paura.